Io queste storie le conosco, me le hanno raccontate sottovoce. Come si fa? Con le cose che fanno paura. Queste storie parlano di due donne diverse. Erano belle, sì, ma prima di tutto erano vive. Sant'Agata e la baronessa di Carini. Ma che cosa hanno in comune queste due donne? Così diverse. Sono donne, e già questo basta per essere in pericolo. Perché c'è una legge non scritta che una donna non deve scegliere, che una donna non può dire di no, che una donna non deve essere libera. E allora, ascoltatemi bene, quelle che vedrete oggi non sono storie da raccontare, sono ferite da guardare, verità da dire ad alta voce, anche quando fanno paura. Sapete qual è la parte peggiore di tutto? Che queste storie le conosciamo tutti. Pure voi, solo che oggi non si chiamano Sant'Agata o la baronessa di Carini, no, oggi si chiamano con altri nomi, quelli pronunciati e poi dimenticati. Giulia Cecchettin, Sara Campanella, Giulia Tramontana, Chiara Poggi, Martina Carbonaro, sono solo alcuni dei nomi scritti in fondo agli articoli. Cambia il secolo, cambia la data, ma per qualcuno non cambia ancora l'idea malata che qualcuno possa possedere a qualcun altro. Oggi non vi racconteremo queste storie per intrattenervi, ma perché la smettiate di pensarle lontane, perché riconosciate quanto succede intorno a noi, perché finché continueremo a raccontarle come se fosse teatro, ci sarà sempre qualcuno pronto a riscriverle nel sangue. Ieri, oggi e sempre. Ok, buona. Il vento di febbraio sfoglia Catania come una pagina antica. La folla pulsa, i sacchi bianchi brillano e le candelore tremano. E tra la gente passa un sussurro, cusulchissi, suonano in tuppatelle, veli bianchi sul volto, memoria di un gesto antico, nascondersi per poter esistere libere. Un tempo quel velo dava voce all'anonimato, poi fu temuto, fischiato, quasi cancellato. Oggi ritorna non per coprire, ma per parlare. Tra le dita stringono un fiore rosso, è il segno che lo unisce a Sant'Agata, una giovane donna che la città ricorda come martire della propria scelta, del proprio rifiuto, del proprio corpo non ceduto. In quel rosso vive anche il nome silenzioso di troppe altre, le donne uccise, violate, spezzate dalla stessa menzogna, il possesso scambiato per amore. Le intuppatelle danzano per loro, per Agata, per chi non può più farlo. Ogni passo è memoria, ogni giro è resistenza, il velo diventa bandiera, il corpo diventa voce, perché la devozione non è solo rito, è coscienza, e la verità che attraversa la piazza è semplice e feroce. Nessuna donna deve più diventare martire per essere libera. Coronata di vittoria, o Sant'Agata la gloria, per noi prega, prega di lassù.
tagliatela che bella, gli avero occhi che parlano rostiti, e la bocca che pare una rosa, e vengono altri cittadini, sia nostra sposa, siamo tutti devoti tutti, cittadini, tutti devoti tutti. E che ho fatti, che ho buttagliano, siamo tutti devoti tutti. Grazie Santa Idolfi. Santa Carusa, finisce l'intanzacqua a mezza via, a Catania con la femmina è gelosa, sull'uomo so innamorata via, con tutto che ti fai desiderare, non tu s'arruffa e non tu si plia, e poi quando davanti ci compari, ti sparano una di moschitteria. Proteggi tutti i figli sta città, devoti che ti portano un cuore, a cui non ci interessa e non ci credi, e a cui t'affida libri e riso. Proteggi tutti i figli sta città, a cui non ti interessa e non ci credi, e a chi che non perdono la speranza, e a cui speranza non ci navi più. T'aspetto una lluvina passiata, con devozioni e senza di ripio, perciò ti venga più a mattinata, e quando ti ricordo sapi Dio. Proteggi tutti i figli sta città, a chi ti che non campo felici, a chi ti che non trovano capaci, e a cui la cerca in l'occhi do. Proteggi tutti i figli sta città, a cui non ti può essere vicino, a cui ti prega ancora di lontano, e spera sempre di tornare in casa. Solo in poco mi guaria, squarchiavaci la
andai a salutari, mo cori come fuoco e pittia, e brucia fonte non s'astuta mai. Proteggi tutti i figli sta città, a tutti mangia a tutti i piccirini, a cui sbagliava ancora sta pavando, e preati a dir non sbagliare più. Proteggi tutti i figli sta città, a cui diventa vecchio e resta solo, e a chi oramai non ci sono più, Santa Iduzza Cucci di tu.
grandissimo applauso e passeremo ora ad assistere alla baronessa di Carini. Prego! Gianci Palermo, Gianci Siracusa, a Carini c'è un lutto in ogni casa, con la porta sta nuova dolorosa, ma i baci bozza via alla sua casa, la vecchia stinta cari cielo, arma senza cappotto e senza velo, la vecchia stinta di Serafini, povera baronessa di Carini. La
la tua bellezza non è vestito. Fucati grappisti, infami forti, fucati imponi, sta tristi sorti. Tutti capi lucoria, tutti dati, genti senza coscienza né pietà. Cuta su tangarotti faiti, uffici sgatmasti, che non si vedi. Bandera di lavori, picchi, pauri, morta, poi ammazzata, e fila un fe, condannata. Una divigiata, sei panenti, comincia conflitti ai patimenti. Famiglia coi innocenti, quando ci sono ladri ed assassini, ti tirano le fila della terra, comandano la pace oppure la guerra. Chi si dimentica di non giocare, l'Italia di la nazione, qui non si sbaglia, si carica, siamo gli cittadini umiliati. Così picciotta bella, e chi fascisti chi ti succede. Parla e dire così, non sbaglia mai, stavo da più sbaglio, raccastai. Ognuno baronessa di Carini, mi innamorai d'un bello cavaliere, Luvernagallo di San Fulgente, chi di la gioventù l'onore teni. Luvernagallo di San Fulgentini, chi di la gioventù l'onore teni, gira come la lava di Rapini, tu non sulle sorbini numeri, di come giorno fino a morire, sempre di risali finestri teni, ed ora mi lucchiano mi compari, sono bello chi buona senza ali, ed ora mi la chiesa luce trovati, ti fai da collotti innamorati, oggi notte con un mandolino, si vidi la sua voce al giardino, oggi notte con la sua chitarra, canta l'amore l'uso poi in piana, canta l'amore l'uso poi in piana, canta l'amore l'uso poi in piana. Tu me canti una facile.
mica su taronna mamma. Anche se la voce mia ti piaci, resto a cantare e cantare. Quando ti facci tu, cara cuscina, sospirano le stelle con la luna, fuste impastata di una pasta fina, torre d'argento la vostra persona, fuste impastata di una pasta fina, torre d'argento la vostra persona. Ma te stesso di continuo mi faresti locali e più ne sono. Già se ci volia da sto tagliatino, zappare come fosse ortolano. Già se ci volia da sto tagliatino, zappare come fosse ortolano. Da subito sul cielo c'è il sumino, poi mi volia con le mie mani. Dio poveretto e Dio lumistino, sento l'odore mio sogno lontano. Io poveretto e Dio lumistino, sento l'odore mio sogno lontano. Andate a donna Laura e diteci di completare tutti gli intollettamenti, che gli ospiti stanno arrivando. Avete ragione, Don Vincenzo. Donna Laura deve curare assai la sua persona, perché ospiti di grandissimo riguardo furono invitati.
Ma festa di conoscenti e di parenti non ha bisogno di tante preparazioni. Tu, padre che li invitati, non manchi mai il vino della nostra tenuta. E mi raccomando, chi non deve ragnare i dirigenti è Don Cesare, un mesoldi. Tutto quanto gli comanda deve essere eseguito prontamente. Il padre di Donna Laura è persona di grandissimo rispetto, è un padrone di sta casa. Con vostra eccellenza. Come si di bella, Donna Laura? Moglie mia certa. Il festino sta per cominciare. Baciti la padrona di la casa, ospitali, gentili e di buona maniera, come se dici e voi sapete fare. Ma concetti picciotti, e voi capiti, l'occhio in terra, ma la vita è arrivare.
che a nudo la vinci, godirila al lugubrio della nota. L'usuri di uccelli passa e impingi, gli istinti allumanti fanno iota. La catinetta di curuzzi stringi, batti minuti lui soprannota, e la felicità gli dipingi, d'oro e di rosa. L'oro fa invidia di cento, la rosa gli è bella e fresca per il momento. L'oro a suo mondo gli è una schiuma di mare, sicca la rosa la spina compare. Baroni, vostra figlia non mi piace e manco lo cucino per caldo. Si guardano gli occhi ciofforuci e chi stucca o senza non è bello. Se me non tieni c'è cose in testa è meglio che si leva, di tu fa. Se no, se è vero come è vero Dio, in sta casa c'è un 48. Non gli ti spallettano, capi canosce a mia figlia. Un cedete e picciotti senza essere chiari, piuttosto voi, faciti di coscienza, che si sono fatta attaccata a una vaga. Facite la sbariare, non pensate solamente ai denari. Sapete che sono sicuri che tu dico e sapete che sono venuto voi. Non so già cominciare. Che parano, non è vero? La conferenza è lunga, mille fare. Si tratta di Karin, al luogo castello. Che succede a mia figlia? Niente, stai tranquillo. No, mi rendi, solo che... Para, potete sa quantia, mi metterai un caio di paccato. Fermo, paro, perché lo indovini e denunciare un peccato mortale. La baronessa, vostra figlia, Allora? è pigliata ai demoni infernali. Tradisci il marito, dove sta un picciotto in casa per pagare. Ma no! Via dalla mia casa, ma lo confano! Vedrai tu solo un caio di paccato.
di paci spietati. Ora lo vidi come si perduto d'amici e di parenti abbandonati, peggio di inammistato e non sbannuto, di lo rimosso sempre assicurato, pari all'ombra di la fossa asciutta, chiami la morte come disperato, ma la morte scappa per non ti dare aiuto. Prima che prezzo caro, la mia figliuzza bella fa ammazzare, bello l'amore quanto è triste amare, non ce la faccio non può più morire. Come non mi si sto durando, visto detto che non avevi uguali, visti un me a tutti i malati. Generazioni voglio passare perché tu capisci, voglio patire per e dannazioni, portare via l'accordo la mia croce. Apriti cielo ed aiutami terra, fulmine chi ma va per su terra, scippati più cari di un petto, cacuti dati diratti dal letto. Mi impunciai a motti, scura senza occhi e bucca, parlava e viriva, mi dissi: tu ne vai, bella figura. Certo, tanto bene mi volia, vai cercando la mia innamorata. Non la cercare più, che è sottirrata, e se non grida mia bella figura, spingi la lastra di la sepoltura, dai a cioi di vermi rusicata. Ma è l'inferno? Sì. Chi sti su bella via, quando la porta t'avessi insirrato, quando ti dissi trasi ermuzza mia, Si non t'avissa ma tu, morti ancora come nubi mia. Letto ci trovi vita tu, lu bello una muta garanti mia.
avessi insirrato quando ti dissi trasi ermuzza mia. Contamino di tutto tanto lo sacciulomo si infuria e lo più ti parlaro dell'armadio. Gatina tetta cara la chiaria ed ustica spuntata di lumari l'arinetta vuole giugiulia e senza più soli salutari ma lo spatterici mi la via unità si voli pillicari dimmi dall'usone d'usa gnulia a malapena che si può salvare in scampo simili terrori appena parlo di stati carini era affacciata e non so alcuni ma si pigliava di sua piacere. Cavalleria
signora figlia mia, per non ammazzare. Signori maggi, accordavi un poco quando mi chiamano come confessore. Ah, che tant'anni che la piglia io, ed ora vai cercando confessori. Chi sta un'eura di confessioni e manco ti ricevi, signore. Ogni sconforto vi darmi infelici, quando non si vede di nuda aiutare, a battutetta ciccava l'amici, girava intorno, si voleva salvare, gridava forte, aiuto carinese! Aiuto, aiuto, mi volevi scannare! Disarrangiata! Cani carinese! L'ultima voce gli potissi fare, un bacio non volli senti ragioni, ne esci la spada e ci passa l'ugore. La presso corpo la donna muriu, lo primo corpo la picciali vini, la presso ci spacca coruzza e vini. Aiuto, aiuto, piccoli e
Gajah, so kurut, serta pasar.